giovedì ragazzi, eccomi qua di nuovo a Catania. Siamo pomeriggio tardi, già sono le 4 e se non mi sbrigo forse non riesco a farmi nemmeno un paio di ore, quindi ti mando un caro saluto, faccio una scarrellata al mare, c'è un po' di onda che non guasta mai e buon blu sempre. Ciao ragazzi, ciao ciao. Ma non ho capito, c'è stata qualche mareggiata ragazzi? Io sono venuto qua venerdì scorso, oggi siamo giovedì e ci sono le scalette tutte distrutte. Infatti c'è la transenna, cosa è successo? Ci sarà stata una mareggiata. Ormai purtroppo non sono più aggiornato, abitando lontano dal mare poi trovo sempre sorprese perciò che belle scale, sono tutte divelte. Perché prima le scalette puntavano dritto verso il largo, adesso sono tutte messe storte. Ci sarà stata qualche bella mareggiata, ma vediamo un po'. Ciao amore, Ciao. hai visto cosa ha combinato il mare? Ho visto, Te l'avevo detto. Ad estate è una rarità, ci sarà stata una grossa mareggiata, io non lo so, essendo mai che abita a Enna non è che sono più aggiornato. Ci sarà stata qualche bella mareggiatona, poi chiedo a qualche amico. E vediamo, Gioia, mi vado a fare un paio di ore che sto scoppiando dal caldo. Tu fatti qualche bebama, ora riesci a scendere dagli scogli, Sì, stai attenta, vediamo. Stai attenta, un bacio. Ciao. Ciao bella, ciao.
Ciao amore. Ciao. Te li sei fatti i bagni? Male oggi perché ho fatto non si può scendere a mare. Ma nemmeno uno allora? No, no. Come no? Ti sei bagnata, lo so, è difficile qua. Qua se non ci sei abituato a scendere agli scoli, senza scalette non si canta messa qua. No, scalette perché il corrente ti porta... Hai fatto bene, dai, l'importante è che ti sei bagnata, che... infatti, poi vediamo, speriamo che presto sistemano qua la bella scaletta che è comoda per tutti. Già, io mi sono buttato, la corrente mi ha fatto volare, questa volta c'era tanta corrente, l'altra volta quelle due pescate la corrente qua mi ha graziato, ce n'era pochissima e anche niente, oggi c'era forte corrente, infatti mi ha portato a lontanissimo e piano piano poi ho rimontato e ho cercato qualche pesciotto ma era difficile con la corrente pescare, poi ho trovato un'insenatura dove c'era poca corrente e là ho chiuso la pescata, ho fatto un bel po' di tiri e comunque la scenetta l'ho salvata. Oggi era veramente difficile, poi avevo poco tempo, hai visto siamo arrivati alle 4 in mare, il tempo della vestizione, infatti già ora è quasi buio. L'importante è che ci siamo rilassati e divertiti, questa è la base di tutto. Ciao amore, un bacio grande grande, ciao. Buon buio ragazzi, ciao ciao. Guarda che saurone, gioia! Hai visto che bello? Stupendo, vero? Enorme, enorme. Guarda che bella questa, guarda, guarda, guarda. Guarda che bella! Hai visto? Bella, eh? Ma sto sauro non finisce mai. Che poi lo chiamiamo sauro imperiale, ma è un bel carangide. Alla prossima ragazzi. Ciao tesoro. Ciao bella. Ciao ciao ciao.